Non è senza mente questo scottex Questo lo fa sparire no Allora questo Tuffa... se è così NO! No! Devi essere viva ancora Viva! Sguardo nervoso L'assassino sta perdendo la pazienza Questo è il tuo ultimo giorno di vita Mi ho altri tre E' che posso star qua Non disturbiamo il regista, l'aiuto-regista e il cameraman D沒有... Il bam bam bam... Il bam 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 Da non fare il ciac Io faccio il best movie Allora È una foto Io spero che ti stia formando È ancora ricchione Allora, ricordati, questo è il tuo ultimo giorno di vita Capito? E stai bevendo e sei mezza ubriaca Abbiamo perso È impossibile Non abbiamo più l'assassino Ok, allora facciamo il primo Chuck Aspetta un attimo Che fotografia La luce, controllo la luce Controllo la luce, va bene Sì, sì Ok, allora È il video Ma che video devo fare? Devi ammassare La musica tipo lo squalo La faccio io Fermo, fermo Continua, continua Oh mio Dio Fede fammi una faccia Fammi una faccia Un giorno prima di morire Aspetta, sposta un po' il Chuck Che si vengono la faccia Ecco, perfetto La parrocchiera, benissimo Si sta prendendo le mani Però adesso già toccate Dai, basta Con la sua controlla Espeva un attimo Però è soltanto Inziti che mettiamo La musica Allora Tre Vado Devo dare io Il Chuck Basta che date Sto cazzo di Chuck Si stava The Killers Take Come Take One Lo sguardo Lo sguardo Dove ne ripare Mi stai ne ripare Secondo Chuck Parrocchiera, fotografia, trucco Allora che qualcuna parte faccia il play sulla musica Perché non posso Facciamo Che lo vicino alla camera Così ce l'ho Ma perché ho la La musica Però tu Non muoverti tanto Se non sbaglio Mira E succede Allora Usa Cappelli Mettigli un po' di trucco Tieni un po' di rosso Ci vuole Vuoi? E Tu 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 Quando io faccio il Chuck Azione No And Action Quando li trovi Spermette No Gli dici E-rection Un video Non è un film buono E-rection Siamo pronti? Tu sei pronta Ma buoni con convinzione Però per piacere Ma come facciamo a dire Tipo Ma Soprattutto Il punto che vuole fare Ma perché lei ha i capelli del cucino E' il nuovo taglio fegno Non capisci E' la collezione Ottuno e Inverno Però E' estate Veramente Io vorrei Due scene Due scene Allora Quando le gesto parla Bisogna Scatare le gesto Rompe con i capelli Ehm Prego Si Seconda scena Seconda scena La fai con le corde Te amo anche tu Sì Perché sono piegato Sono venuto No mi servono Ma anche la trocchia Aspetta Che te lo togli Cosa serviva Questo è anni 70 Silence Silence No aspetta Fermagli Scream No silence Sembra un metallaro Di bassa legge Guarda Sai che normalmente Su il film horror C'è un metallaro O muore Nel sinichio Per piacere Non è che può essere Anno Silence Ci sei Tra l'altro Tu sei Stai zitta Non lo resista No Partito presto Ma tipo tu Muovi un po' La sega Così io mi giro Ti vedo Tu devi far perdere la musica Su Ehm Ti faccio dei segni Dagli un colpetto Ma di qua Al ciuffo Non ti vedo Dagli un colpetto Alla sega Tra l'altro Ora si sente Oh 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 Dai Abbiamo finito No Aspetta Le mette al par Ma Muo No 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 Tagliam Fede Ci faccio un segno Così Quando devi crepare Perfetto Mi finisce il nastro Se no Puoi fare due oggetti Con due convulsioni Lui Due colpi Quanti colpi Vuoi dare Non prima Due o tre Due o tre Eh Decidi Ok tre Quindi cosa devo fare Morire Terzo colpo Schiata Ma Che Fai Perché c'è No Come quando Lei gli dici Vibra Vibra Ok Anni Rooks The Killers Tenicum Take two eeeeeh eeeh action stop eeeh eeeh